benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi analizziamo quelle che per noi sono le migliori canzoni che fin troppe persone sottovalutano nella carriera dei Judas Priest. Circa 3 anni fa su questo canale usciva la top 10 sulle canzoni più sottovalutate nella carriera degli Iron Maiden. Se ti interessa recuperarla, la trovi qua su. Avrebbe voluto essere la prima di una serie, che però poi è rimasta ferma a lungo. E in questo mese di luglio abbiamo deciso di riesumarla. E dopo gli Iron Maiden ci è venuto naturale proseguirla con l'unica band heavy metal classico storicamente più importante della band di Londra, ossia i Judas Priest. Rispetto alla top 10 precedente abbiamo mantenuto le stesse regole. L'ordine in cui abbiamo categorizzato le canzoni dipende in parte da quanto esse sono sottovalutate, ma abbiamo fatto contare di più la loro qualità, il che forse, è inutile dirlo, rende la classifica del tutto soggettiva. Inoltre, per dare più varietà al video, anche stavolta abbiamo scelto un solo pezzo per ogni disco. Visto che ognuno nella carriera dei Judas Priest ne ha almeno un paio sottovalutati, la classifica sarebbe diventata troppo lunga da stilare se non fosse stato così. Peraltro già è stato arduo, vista la grandiosità e l'estensione immane della discografia degli inglesi. Prima di cominciare col video vero e proprio, in ogni caso, il solito avviso. Se non hai tempo o voglia di seguire canzone per canzone, ti abbiamo preparato una playlist che le contiene tutte e 10 in ordine. La trovi come sempre qua su, in descrizione e alla fine del video. Detto questo, non ci resta che dare il via a questa nuova top 10. Al 10° posto troviamo una canzone per nulla sconosciuta, ma che rimane molto sottovalutata, come l'album in cui è contenuta. Parliamo di Desert Plains. Pur essendo considerato il picco negativo della prima fase dell'epoca d'oro dei Judas Priest, viste le sue sonorità più leggere e hard rock, Point of Entry contiene lo stesso perle notevoli come Hot Rockin', All the Way, Trouble Shooter e altro ancora. Questa però è forse la più splendente. Esperimento atmosferico, sognante, ma senza mancare della giusta energia. È un gran bell'ascolto, che forse, come l'album a cui appartiene, andrebbe rivalutato. A occupare la nona piazza troviamo un pezzo splendido, ma forse non così sottovalutato, visto che i Judas Priest a oggi la ripropongono piuttosto spesso in concerto, come chi ha scritto la classifica ha potuto constatare anche in prima persona. Ma è un fatto recente. Fino al 2018 Saints in Hell non era mai finita in compilation o live album, né veniva suonata dal vivo. Ed è un peccato. È un brano splendido, variegato, pieno di passaggi interessanti e rende molto bene il concerto, sia nei suoi momenti più potenti che nella parte centrale più psichedelica. In poche parole, un piccolo capolavoro da riscoprire. La traccia che abbiamo scelto per l'8ª posizione, ossia Raw Deal, era già apparsa nella nostra top 10 canzoni metal per il mese del Pride. Se ti interessa puoi trovarla qua su in alto. In quel caso l'avevamo scelta per il testo, in cui Rob Halford fa in pratica un coming out della sua omosessualità, seppur in maniera non del tutto esplicita. Tuttavia, anche a livello musicale il pezzo merita tantissimo. Con la sua struttura mai banale, piena di passaggi splendidi, di cambi di tempo, di riff circolari di grandissimo impatto, per un altro gioiellino proveniente da un altro disco, forse non snobbato, ma nemmeno così tanto amato, nonostante anch'esso sia pieno di canzoni di questo livello. Al 7° posto dobbiamo ribadire il concetto già espresso per Point of Entry. Anche Run It Down è piuttosto sottovalutato, nonostante contenga tantissime gemme come la title track, Love Zone, Come and Get It, Love You to Death e altro ancora. Come anche Blood Red Skies, che abbiamo scelto per la sua particolarità. Il suo heavy metal oscuro, pesante, ma al tempo stesso pieno di elementi elettronici e dal pop rock metal anni 80 è davvero affascinante e la rende quasi un unicum nella carriera della band britannica. Forse non è la migliore della classifica né della carriera del gruppo, cosa estremamente difficile del resto. Ciò non toglie che è comunque un gran bel sentire. Torniamo parecchio indietro nel tempo con la 6ª posizione occupata da Genocide. Contenuta in uno degli album più belli e influenti dei Judas Priest come Set Wings of Testing, non viene mai citata tra i suoi picchi e chi ha scritto la top 10 non ha mai capito perché. Ritmata, piena di riff memorabili, semi-sabbatiani, ma che anticipano anche in parte il futuro del gruppo per sonorità e atmosfere, è una vera perla. Poi è vero che non varrà una Victim of Changes o la copiata Dreamer Deceiver del Siever, ma solo per pochissimo. Per quanto ci riguarda, riesce a spiccare anche in un disco meraviglioso come quello di cui stiamo parlando. Al giro di boa cambiamo del tutto sonorità grazie a Out in the Cold.
Sebbene qualcuno possa pensare il contrario, secondo noi non ha molto da temere rispetto a tanti altri squilli nella carriera dei Judas Priest. Le sue sonorità, più rock e sintetiche, sono diverse dal genere più tipico del gruppo, ma diverso non significa peggiore, anzi. Brilla moltissimo con la sua impostazione atmosferica e il suo sentimento romantico che le ha fatto trovare posto tra le canzoni metal migliori per San Valentino, la nostra classifica più di successo che se vuoi trovi sempre qua su. E se è vero che in Turbo ci sono altri brani splendidi come Lock It, la title track e Private Property, per noi Out in the Cold la supera tutte. Ai piedi del podio trova spazio un brano forse non sottovalutato come altri qui, ma che comunque viene spesso considerata la più debole nel meraviglioso quartetto iniziale di Defenders of the Faith. Eppure, pur essendo meno veloce e più leggera, Rock Hard Ride Free non deve invidiare nulla alle altre tre canzoni. Al suo interno vive lo spirito profondo dell'hard and heavy anni 80. Tra un assolo splendido, strofe incisive e ritornelli davvero evocativi è una gioia per le orecchie, tanto che non abbiamo paura di metterla in una classifica del genere e neppure così in alto. Cambiamo ancora sonorità in maniera ancora più radicale al terzo posto, per il quale abbiamo scelto Metal Meltdown, una delle canzoni più rabbiose e oscure di Painkiller, che già di suo è bello pesante e cupo. Vive alla grande nel suo contrasto tra momenti con riff dal retrogusto quasi trash, molto taglienti, e altri invece più lenti e cadenzati, di influenza industrial. Un esperimento, insomma, che però non solo non suona in un album storico come quello a cui appartiene, ne risulta anche uno dei picchi assoluti ed è del tutto incomprensibile come la band non l'abbia mai considerata granché, tanto da non suonarla live dal lontano 1998. Per la medaglia d'argento torniamo negli anni 70, con una canzone alla pari della precedente per qualità, ma forse anche più sottovalutata. Stiamo parlando di Delivering the Goods. Apre Killing Machine come meglio non poteva, con potenza esplosiva tipica dell'heavy metal più classico, tra strofe dinamiche e ritornelli pesanti. Non c'è molto altro in una traccia a cui però non serve niente di più. In poche parole si rivela una vera gemma che per giunta anticipa ciò che gli inglesi faranno negli anni '80, tanto splendida e importante quanto poco considerata. Nel compilare questa top 10 abbiamo avuto parecchie difficoltà nel scegliere e collocare i vari brani. Sono tutti molto belli ed è stato difficile ordinarli, come anche lasciarne fuori qualcuno. Tuttavia, almeno per la prima posizione non abbiamo mai avuto dubbi, se non altro per una questione di cuore. Per noi la canzone più ingiustamente sottovalutata dei Judas Priest è Steeler. Forse qualcuno potrebbe dire che non è così sottovalutata, ma in quel gioiello di puro metallo che è British Steel, le tracce citate tra le migliori sono altre. Soprattutto però è stata snobbata a lungo dalla band stessa. Le statistiche parlano chiaro. Se di recente hanno ricominciato a suonarla, di rado, ai concerti, Steeler non si è mai sentita live in quasi 30 anni che vanno dal 1981 al 2009. Ed è una vergogna contando che pura scheggia di heavy metal classico parliamo, praticamente perfetta dall'inizio alla fine, bollente e veloce come il genere dovrebbe essere sempre. In breve, non solo uno dei pezzi più belli dell'album che chiude, e non è una voce, ma anche dell'intera carriera della band britannica. A questo punto abbiamo finito. Sei d'accordo sulle canzoni che abbiamo scelto o ne consideri altri ancora più sottovalutate della lunga discografia dei Judas Priest? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. Se la top 10 ti è piaciuta ti invitiamo inoltre a mettere like, condividerla e ascoltare la playlist dedicata. Iscriverti al canale e cliccare sulla campanella delle notifiche per non mancare nemmeno uno dei nuovi video pubblicati ogni settimana. Puoi infine seguirci su Facebook, Instagram e Pinterest. Come sempre trovi i link in descrizione. Ci vediamo la prossima volta!